Bene, abbiamo ascoltato il primo brano di Carmelo Zappulla, tratto dall'album Povero Amore. Veramente devo dire che è bello. Io conosco tutti i brani di Povero Amore, lo dovrò dire, sono tutti e 12 belli. Mi piacciono, tutti e 12. Carmelo, e dopo Povero Amore, dopo il successo di Povero Amore, Sì. che cosa hai fatto di bello? Dunque, dopo l'LP di Povero Amore c'è stato un altro LP dopo quello di Povero Amore ed ha portato per titolo Gesù. Gesù. Io difatti nell'LP di Povero Amore di Gesù ho incluso una delle canzoni, dei brani che a me piace moltissimo, brano che io canto adesso nella sceneggiata di Povero Amore, che sarebbe Dimmi con magia fa, che è un brano che a me piace moltissimo. A me piace più quel sì. brano là. Allora. E ci farei ascoltare dopo Insieme? Dopo Insieme vorrei fare ascoltare io un altro brano. Va bene, visto che tu vuoi ascoltare dei brani, vuoi parlare poco? Perché la gente, il pubblico è così, vuol sentirti di cantare. Ho visto che vuoi parlare poco comunque. No, poi comunque a parte per il fatto che tu vuoi parlare poco, dopo ti dirò io, cioè ti farò io una sorpresina, dopo te la farò io. Dunque allora io a questo punto vorrei fare ascoltare un altro brano che è arrivato prima di Povero Amore qua in Puglia, ed è il brano che ha portato per titolo il mio primo LP, il mio primo 33 giri, e penso che voi lo sapete, alcuni anzi di voi sapete, il brano Amadagliella e l'amore. Dunque Amadagliella e l'amore è un brano che diciamo a me mi sta un pochettino a cuore, cioè meno anzi di Povero Amore, un pochettino a cuore perché portò per titolo il mio primo LP che mi fece conoscere anzi un tantino Carmelo Zappulla. Appunto io ve lo volevo fare ascoltare, anzi riascoltare per coloro che sanno questo brano. È dedicato in particolare all'amico Nino Delli, che piace moltissimo questo brano. Io ti ringrazio. Veramente quando vidi sul mercato Amadagliella e l'amore, dissi Carmelo Zappulla è ritornato dopo 15 anni, perché tu cantavi che eri bambino. Ho cominciato da piccolo a cantare. Poi hai aspettato un lasso di tempo per farti... Sì, ho aspettato il cambiamento di voce. Sì, da voce infantile a voce adulta. E quando ti ho ascoltato a Git, sicuramente Carmelo Zappulla dirà molto nella canzone napoletana. E in 2 anni di tempo, nemmeno, anzi ti devo dire, mi trovai a Torino. Sì. A Torino, insomma, in Piemonte, era la prima piazza che hai conquistato, veramente, lo devo dire. Sì. Con Amadagliella l'amore, sì. Mi dicevano, venivano amici da Torino, venivano a Foggia, c'è stato un cantante di Torino che canta Amadagliella l'amore, che è la fine del mondo. Dico, ma chi è? Carmelo Zappulla, lo devo dire? Ma chi è un cantante di Siracusa, è siciliano? No, chi è torinese, l'hanno visto, chi sta sempre a Torino. Sì. E da Torino, io posso dire una cosa, da Torino è partito il tuo successo. Sì, veramente. Sì. Non è partito da Napoli, prima no, da Torino, Napoli no, da Torino, sì. Da Torino con Amadagliella e l'amore, e poi dopo da Napoli e diciamo da svariati posti con Povero Amore. Va bene, allora andiamo subito lo ascoltiamo Carmelo. Questo brano, Amadagliella e l'amore. Assaggi non c'è rosa senza spina, assaggi non c'è gioia senza dolore, ma tu mi hai dato solo pena amara, non sai che bene a te, felicità. Tu, questo cuore non sa che fa, figlia da medaglia che mi dato non mi via, c'è sta scritto una bugia, più di ieri meno di domani, e mo che c'è domani.
me che sta fotografia ma voglio ricordare che sto occhiatoio pure se avete gusto in manoscritto al mio tesoro per l'eternità. Medaglia da dato nome mia c'è sta scritto una bugia più di ieri meno di domani e mo che c'è di mano ma la sento una noia che mi sta a fare sta medaglia